destra 3 subito sinistra 3 per destra 4 bravo bravo sinistra 3 meno allarga bene subito destra 3 due tempi chiude dopo l'albero quindi ti allarghi bene e poi per sinistra 3 bravissimo per destra 3 gira sinistra 4 array destra 3 chiude quindi allargati bene e subito sinistra 4 tieni giù scendo sinistro 30 sinistra 3 più attenzione stretto di stare a destra 30 destra 3 30 destra 4 apre 5 tieni giù vai tranquillo perfetto perfetto destra 4 bravissimo per attenzione subito sinistra 3 destra 3 chiude per sinistra 4 apre tieni giù qui 50 sinistra 4 lunga attenzione ponte e dopo sinistra 3 20 destra 4 subito sinistra 4 per destra 3 e subito sinistra 3 più e poi destra 3 attenzione chiude 2 sinistra 4 apre vai tieni giù al cartello sinistra 3 gira bravo così ti voglio per destra 4 per attenzione chicane sinistra 3 calma qui eh sinistra apre bravo destra 2 non taglia troppo per subito in versione sinistra destra 3 no al cartello sinistra 3 apre per subito destra 4 lunga doppia chiude al rovescio leggermente qui chiude 50 sinistra 3 apre 50 destra 2 più più per sinistra 3 lunga per all'albero destra 3 più 50 al muretto sinistra 3 50 50 stracentrale compressione là in fondo destra 3 lunga gira qui c'è la compressione arrella sinistra 3 lunga per albiri destra 3 apre 4 lunga questa apre lunga in sinistra 3 più per destra per subito sinistra 3 per destra 4 20 sinistra 3 in destra 4 lunga 2 2 chiude 2 al palo questa chiude al palo 20 destra 3 in cenno destro cenno sinistro cenno destro cenno sinistro chiude 3 al muretto per destra 3 salto 2 tempi per sinistra 3 apre al cartello giallo variante sinistra destra sinistra 2 in destra 3 lunga gira in sinistra 3 2 2 1 2 2 2 2 2